Ricordatevi una cosa, ogni divorzio inizia sempre con un matrimonio. Lei sarebbe il suo... ex. Ex un cazzo? Ma se quella sono figlia a te, tu le hai cresciute, tu le hai educate, mo te li tieni. No, ti tieni tu! Ma te li tieni tu! E basta! E che bella famiglia! Ma questa volta me la paghi! Se io l'avessi uccisa la prima volta che ci ho pensato, adesso già sarei fuori di galera! Ma ti dico di sì! Il prete è Lorenzo, il tuo ex. E io non mi posso far sposare da lui! Anto, io ho avuto la chiamata! E può essere che hanno sbagliato il numero! Si, sono io chi parla! Questo è l'ultimo dispetto che mi ha fatto, ma scusa, si muore così? Ma non credo l'abbia fatto apposta, no? Tu mi dici Tu meriti la parte mia peggiore No, tu no No, no Valle scu... Valentina! Papà! Luca, la mia vita è finita. Mia invece è appena cominciata. Sex bomb, sex bomb You are sex bomb And baby, you can turn me on baby! Il matrimonio, carissimi signori, è il più grande errore che un essere umano può fare sulla faccia della terra! Giampi, ti fermi a cena qui da noi? Dopo? No, grazie, previscano a casa che dopo mi vi è sonno. Dal 6 febbraio nei migliori cinema E' un'altra giuncia che non si può fare i miei sensori, per chi non si può fare i miei sensori, è il più grande errore che non si può fare i miei sensori, è il più grande errore che non si può fare i miei sensori. Grazie a tutti.